Vicenza, auto finisce in un torrente, 23enne muore annegato, l'amica 25enne salva per miracolo, riesce a respirare in pochi centimetri non allagati. Cresce il numero dei contagiati, altri 62 positivi in Veneto nelle ultime 24 ore, Roncade è positivo un migrante, altri 12 in isolamento, terzo giro di tamponi alla Serena. Di screening periodici all'ex caserma Serena di Dossona ha parlato il presidente del Veneto Luca Zaia all'istituto zooprofilattico affidato all'analisi del virus per capire il ceppo che ha colpito i migranti. Il giorno dopo la bomba d'acqua che ha colpito il Bassanese si contano i danni, cittadini e volontari ancora al lavoro per spalare il fango. I sindaci dei comuni alluvionati chiederanno alla regione lo stato di crisi, intanto lanciano l'appello ai cittadini: fotografate e segnalate i danni. Stamane a Dossona di Casiere l'ultimo saluto al piccolo Tommaso, il bimbo di 4 anni schiacciato dal cancello di casa. In centinaia si sono stretti attorno ai genitori. Il drammatico racconto della superstite padovana, Eleonora Carrai sopravvissuta alle esplosioni al porto di Beirut. Ben ritrovati, buonasera, questa è l'informazione regionale dei nostri notiziari. Partiamo con la cronaca. Nel primo servizio avete sentito l'auto che sbanda, si cappotta e poi finisce direttamente nel torrente. Un tragico incidente che è avvenuto in strada di Lobia. Un'auto si è schiantata sul parapetto del ponte ed è finita in acqua. È morto un 23enne che era diventato papà da pochi mesi, ferita la passeggera. Tragedia all'alba lungo la strada di Lobia a Vicenza. In un incidente stradale ha perso la vita Davide Pilotto, 23 anni, di Costa Bissara, ferita la passeggera, una 25enne. La giovane soccorsa è stata trasportata in codice rosso all'ospedale San Bortolo di Vicenza. La ragazza è ora ricoverata in reparto a seguito dei traumi riportati. Abbiamo sentito dei botti e poi abbiamo sentito flash e siamo andati giù io e mio figlio e abbiamo visto che c'era la macchina rovesciata. Abbiamo chiamato subito, io l'ho chiamato i 118 e gli ho detto di chiamare anche la polizia, qualcuno. Sono le 6 del mattino quando, per cause ancora in fase di accertamento, Davide Pilotto, che da strada Pasubio ha imboccato via strada di Lobia, perde il controllo della Opel Insignia. È un attimo, secondo gli accertamenti della polizia locale intervenuta, nell'imboccare il ponticello sul fiume Orolo, l'auto entra in collisione con il piccolo marciapiede sul lato destro. L'urto devia l'auto sul lato opposto, che si infila nell'unico varco che c'è. Le transenne rimasti a chiudere il parapetto del ponte dopo l'ultimo incidente dell'inverno scorso sono divelte. L'auto finisce sull'argine del fiume, si capovolge e scivola in acqua. Sul posto arrivano immediatamente i soccorsi, ma per Davide non c'è nulla da fare. La ragazza l'ho vista che l'hanno tirata su e il ragazzo invece ho visto che hanno tirato su un sacco e qui. Il nucleo sommozzatori dei pompieri ha estratto la giovane 25enne che è riuscita a respirare nei pochi centimetri di spazio non allagato della vettura capovolta. Davide non ce l'ha fatta, da capire se è deceduto sul colpo a causa del violento impatto o per annegamento, ma sarà la probabile autopsia a fare chiarezza. I vigili del fuoco hanno poi provveduto al recupero dell'auto, le transenne sono state riposizionate sul parapetto del ponte e alla base sono stati messi alcuni blocchi di cemento. Parliamo di Covid, cresce ancora il numero dei contagiati. Nelle ultime 24 ore ci sono 62 persone in più in tutto il Veneto positive al Covid-19. Andiamo a vedere la tabella, questa è quella relativa a poche ore fa che parla di un contagio, nuovi 30 contagiati in tutto il Veneto, 7 a Padova, 3 a Treviso, 7 a Venezia, 7 a Verona, 3 a Vicenza, Belluno non v'è alcun contagiato, 2 a Rovigo, 2 domiciliati fuori dal Veneto, ma se il conto totale è di 20.324, il conto totale della stessa tabella, della stessa ora, appunto 24 ore fa, era di 20.262, quindi ci sono 62 nuovi casi, non ci sono invece decessi. E con le immagini ora andiamo subito a Roncade, dove c'è molta preoccupazione per la positività di un altro richiedente asilo ospitato all'interno di una comunità già predisposta alla quarantena per tutti gli altri.
Un profugo positivo al Covid ricoverato all'ospedale di Vittorio Veneto, altri 14 in isolamento fiduciario domiciliare in attesa dell'esito del tampone. Preoccupazione a Roncade. La notizia del contagio è stata diffusa stamane sui social dal sindaco Pieranna Zottarelli, in costante contatto con l'ULSS per seguire l'evolversi della situazione. I migranti sono ospitati in 2 alloggi in centro a Roncade, gestiti dalla cooperativa di accoglienza Auri. Questi sono cosiddetti rifugiati reali, non migranti economici, e sono nel territorio da diverso tempo, da anni. Sono quindi inseriti in ambiente abitativo e la buona parte di loro sta già lavorando, anche la persona appunto che è stata individuata come positivo è persona che lavorava. La situazione è sotto controllo, rassicurano le autorità, ma il sindaco non cela la rabbia. Sono un po' arrabbiata perché con tutti i sacrifici che abbiamo fatto in questo periodo, un lockdown molto stretto, molto seguito dalla nostra comunità, residenti e quindi italiani e non italiani, che vi siano situazioni di positività certamente fa allarmare e fa preoccupare e fa anche arrabbiare, perché non possiamo permetterci assolutamente un lockdown. Non è che si debba colpevolizzare chi risulta ovviamente positivo al Covid, ma mi arrabbio con tutti quelli che non rispettano le regole, le misure precauzionali, perché conoscendolo ormai come virus, per quanto depotenziato, per quanto possa essere meno virulento, è sempre in condizione di nuocere e noi non possiamo permetterci nuovamente delle chiusure. E di screening periodici, in particolar modo la caserma Serena, siamo a Dossono di Casiera, ha parlato oggi il presidente del Veneto Luca Zaia. Nuovi tamponi all'ex caserma Serena di Dosson. Il presidente del Veneto Luca Zaia annuncia uno screening periodico nella struttura che ospita oltre 300 richiedenti asilo e un approfondimento sul ceppo di virus che si è diffuso così rapidamente nel centro di accoglienza. Peraltro l'ho chiesto io, anche perché è giusto che questo screening venga accompagnato e lo si farà settimanalmente, in maniera tale che avremo anche dei dati di natura epidemiologica importanti. Ricordo anche che i tamponi della Serena ho chiesto che vengano anche mandati allo zoo profilattico per sequenziare il virus e anche per capire se siamo di fronte a un ceppo, una mutazione diversa oppure no. Screening necessario che la Regione si aspettava venisse eseguito anche a Jesolo, nel centro gestito dalla Croce Rossa, ma così dice non è stato. E anche per questo ai direttori generali delle ULSS è arrivato l'input, dice, di passare a tappeto tutti i territori. Zaia, che è tornato a parlare di autonomia dopo l'incontro con il Capo dello Stato per il 50° dalla nascita delle regioni. Il Presidente della Repubblica ieri è stato chiaro, l'autonomia dà effervescenza e dà vivacità, mi sembra abbia utilizzato questo termine, ai territori, quella vivacità che oggi serve, perché l'autonomia non è, come dicono a Roma, una sottrazione di potere, ma invece, come diciamo noi, è un'assunzione di responsabilità. Lo abbiamo dimostrato col coronavirus. Annuncia l'apertura della porzione trevigiana della Pedemontana per dicembre il presidente del Veneto, anche senza che siano completati gli svincoli per A27 e A4. Ma comunque è un'infrastruttura che collega 36 comuni e ha 14 caselli, per cui a prescindere dal collegamento che è necessario A27 e A4, ma nel frattempo diventa una grande tangenziale di tutti questi centri abitati che oggi conoscono solo la postumia. Infine un accenno molto severo al caso del turista che, sedendosi per un selfie, ha danneggiato la Paolina Borghese di Antonio Canova alla Gipsoteca. Qui c'è stato un atto di maleducazione, di imprudenza e di inciviltà pauroso. Dico che la punizione deve essere esemplare, non bastano le scuse, questo è poco ma sicuro. Siamo al maltempo, ora torniamo in Val Brenta con le immagini, più precisamente a Solagna. Vediamo. Avete tanti danni? Guarda qua quanti danni siamo rovinati. Per fortuna che non hanno toccato la famiglia, che è meglio. L'importante è quello, sono contento per quello. Poi pian piano si vedrà. Sassi dappertutto, rompevano tutto, finestre, porte, niente, disastro. Un incubo. Un incubo. E oggi? Oggi stiamo lavorando, ne abbiamo per diversi giorni. Ho buttato via tutto. Disastro.
come tutti gli altri, poveretti. Solagna, il giorno dopo il disastro del 4 agosto 2020. È un racconto per immagini e voci, le voci di coloro che hanno visto e vissuto la furia della natura, una forza inarrestabile arrivata dalla montagna e che si è abbattuta sul paese, su queste strade, su queste case. È la quarta volta questa. Difficile? Sì, molto. Acqua e fango e ghiaia, tanta acqua, ma tanta, ma veramente tanta. Paura? Sì. Diciamo che fino a che lo vedi in televisione è un discorso, poi quando lo vivi personalmente è una bella mazzata. Ed ecco la voragine che si è aperta in via Collalto. Nel sottopasso si sta ancora lavorando per togliere il fango. Difficile la situazione anche poco più su. Guardate com'è ridotta via Marconi, è una situazione davvero impressionante, la forza dell'acqua, la forza della natura che ha ridotto il manto stradale in queste condizioni. Che le stradine mulattiere che portavano anche a Campo Solagna, ma però che sono c'è un fosso da 1 metro e mezzo di strada. La strada mulattiera che l'avevano fatta i nostri avi non esiste più. Ma girando per queste strade ed entrando in queste case danneggiate dal fango della montagna si respira anche la forza della gente di questo paese, la voglia di ripartire, nonostante tutto, di guardare avanti. Adesso siamo arrivati a un buon punto, abbiamo già liberato diverse abitazioni dal fango e dai detriti e adesso sono già libere. Grazie all'aiuto degli amici e dei figli e poi i miei fratelli e le loro mogli e le loro consorti siamo riusciti già ieri sera a avere un buon lavoro fatto. Riapriremo domani sicuro perché non si può star fermi. Dopo il Covid, questo e quant'altro, non so dove andiamo a finire. Spero che finisca questo 2020. Viva Dio! E anche Povè del Grappa fa la conta dei danni. Il sindaco e i cittadini in prima linea per pulire le strade e le case dall'ondata di acqua, fango e sassi di ieri mattina. Questa casa ha 600 anni e per fortuna non è abitata. Ci viveva la nonna della moglie del signor Maurizio. Io da quando ho 72 anni, ma una roba così mai vista. Sì, qualche acquazzone veloce, sì, è venuto ancora acqua qui giù, ma non così esagerata. I danni? È durato tanto, è durato 3 ore continue, guarda che non si poteva neanche uscire da casa. E c'era anche qualche grano di tempesta e non si poteva neanche uscire. Che uno poteva anche dire, faccio qualcosa, metto qualche... non si poteva fare niente. Quindi siamo arresi. Diciamo che qui a Povè siamo altini rispetto al Brenta, quindi l'acqua va molto giù più velocemente. Però si vede che era troppa. Poi è venuto giù anche dei sassi del terreno, quindi ha tappato tutto. C'è niente da fare, l'acqua non si ferma. E la casa a fianco ci si dà da fare per ripulire i mobili e tentare di recuperare gli elettrodomestici, ma ieri, aprendo la porta, si vedeva questo. L'acqua è entrata in tutte le case sfiorando il ginocchio con danni spesso irreparabili. Eccola qua, tutta la parte inferiore è tutta da buttare ed è ancora gocciolante perché non voglio ancora tirare via. Che si no, proprio non la facevamo più e comunque sono dettagli, qua già pieno. In questa corte di case come in altre ci si dà una mano, soprattutto in momenti difficili come questo, per tornare alla vita normale prima possibile. Ciao Tommy, lo salutano così, mamma Valentina Papagianni lanciando in aria palloncini bianchi. Oggi l'ultimo saluto a Tommaso Tiverone, il bimbo di soli 4 anni travolto e ucciso dal cancello della nuova abitazione. Ciao Tommy. Amore mio.
Un abbraccio, il dolore di mamma e papà, dei nonni e di tutti i familiari e gli amici che oggi guardano quella piccola bara bianca coperta dai fiori. Tommaso è volato in cielo, un angelo che ha illuminato il mondo con il suo sorriso. Oggi c'è solo dolore ed una domanda: perché? L'omelia del parroco che accenna a quella disgrazia che ha strappato il piccolo Tommy all'amore dei suoi genitori e le parole del papà affidate ad un familiare. Mi ha insegnato dove sta la vita vera, sta nelle relazioni, sta nell'amore. Tommy, sarò a fianco alla tua mamma e al tuo fratellino per sempre. E tutti i giorni dirò quello che ci ha insegnato. Ti amo Valentina, ti amo Riccardo, ti amo Tommaso. Grazie. Non ti deluderò. Il tuo papà, Gianni. La mamma vestita di bianco, bianco come i fiori e la bara di Tommy, in mano un piccolo orsetto che ha tenuto accanto a sé per tutta la funzione. Santo il Signore, Dio dell'universo santo. Le parole delle maestre di Tommy. Ci sembrerà strano non vederti correre nel giardino della scuola, ma noi continueremo a ricordare sempre il tuo sorriso e tu, Tommaso, continua a parlarci nello stesso modo affettuoso che hai sempre usato. Ricordati che non sarai mai solo. Il saluto di una mamma, il cui figlio aveva giocato solo poco tempo prima con Tommaso. Se c'è qualcosa che ho imparato da tutto questo, cercando di scorgere una luce di insegnamento in questo vuoto che hai lasciato in tutti quanti noi, è che dobbiamo tutti ricordarci di godere di ogni momento con coloro che amiamo, di ogni istante che abbiamo a disposizione. Nulla è certo in questa vita. La procura continua le indagini, ma oggi è il giorno dove le parole non contano, rimane quel dolore atroce e l'appello del parroco a quanti sono venuti a salutare Tommaso. Ora bisogna ancor più stare vicino alla famiglia e nelle parole di questa mamma, l'ultimo saluto al piccolo Angelo. Io ogni tanto mi guarderò attorno, sono sicura che ti troverò in tutte le cose belle del mondo. Attenzione, una notizia che arriva da Vittorio Veneto di pochi minuti fa. Una tredicenne caduta dalla finestra dopo aver litigato con la sorella. Vi facciamo vedere la schermata di Treviso Today. L'episodio è avvenuto nel pomeriggio nel Vittoriese. La ragazzina caduta da circa 3 metri non ha riportato fortunatamente lesioni gravi, ma è stata precauzionalmente trasportata in elicottero al Cafoncello di Treviso. Sul posto sono intervenuti i carabinieri. Ci fermiamo per pochi secondi di pubblicità. Ben ritrovati, ripartiamo con il telegiornale del Veneto con il drammatico racconto di una padovana, Eleonora Carrai, sopravvissuta alle tremende esplosioni di Beirut che ieri sera hanno spazzato via tutto nel raggio di chilometri e provocato oltre 150 morti. Un boato, poi quello che sembra un terremoto dalla stanza del 12° piano dell'Hotel Fenicia in zona porto a Beirut. Tutto trema, si spaccano i vetri, la potenza delle 2 esplosioni successive fa sbalzare i corpi di Eleonora Carrai, padovana 29enne, e di suo marito libanese dall'altra parte della stanza. Tutto è devastazione, come raccontano le immagini dal sito di Repubblica. Abbiamo cercato gattonando per la stanza sui vetri, sulle macerie, il nostro cane che si è salvato. L'ho preso e siamo corsi giù veramente per le scale, dove ho incontrato la disperazione più totale. C'erano schizzi di sangue sulle pareti, persone ferite. Alla fine il personale dell'hotel ci ha gridato in modo da farci capire la strada da seguire. Abbiamo preso un'uscita secondaria e siamo riusciti ad andare in strada. Io ero convinta che un aereo avesse colpito l'hotel, perché lo scenario mi ricordava quello dei video delle torri gemelle che ho visto. In realtà poi sono uscita in strada e ho visto che tutti gli hotel, tutti i palazzi e tutti i negozi vicini avevano fatto la stessa fine, cioè erano esplosi, non c'era più niente, era la devastazione più totale. Salvi e con lievi ferite sono scappati in una città a pochi chilometri da Beirut e sperano di riuscire a tornare in Italia domani. Intanto, mentre prosegue l'emergenza nella capitale del Libano, ci si interroga sulle cause che hanno portato a tanta devastazione.
Non sono classificati come arredi scolastici, ma soprattutto le rotelle non assicurano il distanziamento e possono diventare un pericolo in caso di incendio. Il Veneto, attraverso le parole della dirigente dell'ufficio scolastico regionale, dice no ai banchi del ministro Azzolina. Senza rotelle. Noi onestamente come Veneto, anche ovviamente forti di tutto quello che ci hanno detto i nostri RSPP, i responsabili per la prevenzione, la salute e sicurezza, i banchi che si chiamano sedute didattiche innovative li abbiamo sconsigliati, dico la verità. Ecco cosa farà il Veneto: sostituirà i banchi biposto con altrettanti monoposto e monoposto di grandi dimensioni con banchi di dimensioni più piccole, ma le sedute di didattica innovativa non ci saranno. Se noi siamo qui a misurare al centimetro il metro e poi mettiamo le rotelle, lei capisce che con le rotelle ci si sposta. La notizia, come la conferma che ad oggi gli studenti dai 6 anni in su dovranno portare la mascherina in classe secondo le ultime direttive, è stata anticipata dal dirigente dell'ufficio scolastico regionale proprio su Antenna 3 durante una lunga intervista, avvenuta praticamente in contemporanea con la firma del ministro Azzolina dell'ordinanza che dà il via libera all'assunzione di 50.000 unità, dunque l'incremento dell'organico, e stanzia risorse per gli enti locali per l'affitto di spazi aggiuntivi. Ci siamo impegnati per recuperare risorse e abbiamo fatto proprio un monitoraggio con le scuole specifico. Sostanzialmente abbiamo bisogno di implementare quello che è l'organico del personale ATA di circa 2.800 unità. E abbiamo già ovviamente avanzato questa nostra necessità al Ministero. Di noi conto che faremo almeno 15-16.000 supplenze, quindi un numero enorme. Tantissime. Sì, se lei pensa che il nostro organico complessivamente docente è di circa 61.000 unità, quindi abbiamo il 22,5% delle cattedre che sono cattedre vuote in questo momento. Sono circa il 30%, secondo la dottoressa Palumbo, le strutture scolastiche in Veneto che potrebbero aver bisogno di un implemento degli spazi oppure di uno sdoppiamento delle classi. In ogni plesso, inoltre, deve essere identificato uno spazio in caso di positività da Covid di uno studente. Noi abbiamo già invitato le scuole, no, a individuare uno spazio, anche piccolo, non è necessario di grande spazio, dove poter immediatamente, diciamo così, ricoverare la persona che presenta dei sintomi, chiamiamoli così, sospetti. Potenziato anche l'organico del personale docente, del personale ATA, ma soprattutto dei bidelli, per intensificare le attività di polizia e introdurre una nuova vigilanza negli spazi condivisi tra i ragazzi. Ancora a scuola, ma con il tema delle elezioni regionali del 20 e 21 settembre, i sindaci del Padovano sono al lavoro per rispondere all'appello del prefetto di spostare i seggi dalle scuole per non interrompere le elezioni. In prima linea, ancora una volta, sindaci e comuni. Le elezioni regionali cadono a settembre, dopo la prima campanella del 14 per molti studenti. Si prospettano 2 o 3 giorni di vacanza suppletivi causa seggi. Che nessuno sia felice della scelta è ovvio. Alcuni comuni riusciranno a spostare parte delle sezioni elettorali, altri no, e i secondi saranno nel Padovano più dei primi. Tra chi ce la farà il comune di Noventa Padovana, dove tutti i 9 seggi saranno spostati ad altra sede e andranno a scuola studenti di medie ed elementari. Non interromperemo le scuole dopo la partenza del 14 settembre. È un bel risultato dal mio punto di vista perché era auspicato da molti ma non facilissimo da raggiungere. Dove saranno messi allora i seggi? Sì, in spazi al piano terra di Villa Valmarana e sempre al piano terra di un centro civico che noi definiamo il centro anziani. Ringrazia per la collaborazione i volontari del centro civico per anziani Borina, il primo cittadino di Noventa, che spiega come i cittadini saranno avvisati per lettera dello spostamento della sede dove potranno recarsi a votare. Altri comuni sono al lavoro come Abano Terme che, come accadrà a Padova, accorperà 2 scuole dell'istituto comprensivo Vittorino da Feltre, permettendo la frequenza delle lezioni a 400 tra bambini e ragazzi di asilo primaria e secondaria. Siamo contenti perché comunque 400 ragazzi continueranno a frequentare la scuola e non perderanno i giorni di studio. È stato un lavoro molto difficile proprio perché noi abbiamo strutture datate come in moltissimi paesi e non è facile contemperare l'esigenza di studio con la sicurezza dei seggi, perché anche questo è un aspetto molto importante che dobbiamo tenere in conto.
Droga che veniva spacciata a Jesolo, un grossista della droga, stiamo parlando di Ecstasy in particolare, è stato arrestato. Pensate, ha soltanto 20 anni. 20 anni, incensurato, magazziniere, insospettabile perfino per i suoi familiari. Ma il giovane mestrino finito in manette ad opera della squadra mobile di Venezia era stato indicato da una soffiata come fornitore di ecstasy ai coetanei della movida jesolana. E dalla perquisizione della casa i poliziotti hanno scoperto e sequestrato 258 pastiglie di quella droga. Il ventenne indagato pare si rifornisse dell'ecstasy di ottima qualità via internet su siti camuffati di paesi del nord Europa, specie l'Olanda, che reclamizzano prodotti di tutt'altra natura, ma che in realtà vendono droga, che arriva poi a destinazione per posta o corriere, dopo il pagamento in bitcoin. Ogni pastiglia di ecstasy veniva rivenduta dal ventenne mestrino a un prezzo tra i 20 e i 45 euro. Il suo giro d'affari è stato stimato in circa 15.000 euro nei mesi più turistici. Durante il blitz della polizia, la famiglia del ragazzo è rimasta colpita nell'apprendere l'attività parallela del figlio, nei confronti del quale non aveva mai avuto il benché minimo sospetto. Questo per noi era l'ultimo servizio, come sempre vi lasciamo alle previsioni del tempo. Grazie per essere stati in nostra compagnia, arrivederci. Ad accogliervi sarà Conegliano. Benvenuti al meteo, vediamo insieme le previsioni per giovedì 6 agosto. Sul Veneto cielo poco nuvoloso, nel pomeriggio un po' di variabilità e agli spazi di sereno si alternerà qualche maggiore addensamento nuvoloso, precipitazioni assenti. Temperature minime tra i 14 e i 21 gradi, massime tra i 28 e i 30 gradi. Sul Friuli Venezia Giulia nubi sparse alternate a schiarite per l'intera giornata con tendenza ad ampi rasserenamenti. Sulle pianure settentrionali nuvolosità in aumento. Minime tra i 18 e i 21 gradi, massime tra i 29 e i 30 gradi. Sul Trentino Alto Adige cieli in prevalenza sereni o poco nuvolosi per l'intera giornata, salvo la presenza di qualche addensamento serale. Sulle Dolomiti cieli inizialmente poco nuvolosi ma con nubi in progressivo aumento. Temperature minime intorno ai 15 gradi, massime tra i 30 e i 31 gradi. Dal meteo è tutto, arrivederci. Ad accogliervi sarà Conegliano.